La prima volta che sono trasciuto a cattentare su uno creatore, senza niente, senza nessuno. Tutti mi dicevano che stavano ascendo l'impero, che avessero portato benessere, guaragno a noi e a famiglia nostra. E quest'impero tenevano un'uomo, Savastana. Sono cresciuto con loro, per loro sono stato sordato, per tanti anni ho rischiato la pelle, con me a tante voglia. Bravi, mortali. Io sono un Savastana, nato per come andare a Ciro e fare sorda. Tu, tuo figlio Pietro Savastano, mi è andata fuori a questa. Solo i sacchi che le cacce passate per me far rispettare, per essere degno all'uomo che portava. Poi è arrivato a Ciro di marzo, rindavi d'amico, e se per me è stato un padre, un frate, un amico, ci siamo passati a bocca e sparati a un uomo. Non lo sacchi, ma mi voglio fottere. Questo significa diventare un posto? Che stia, chita nostra. Poco amici e serpiente per tutte parti. E sciglie so bello quando fanno quello che dice il padrone. Voi che volete fa? Volete essere schiari tutta la vita? O volete essere uomini liberi? Perché se vogliono comandare da subito, è più pericoloso. Sanno abbattere. La merda è più pericolosa. Non è quella che sovira, ma è quella che non sovira. Se tu che ancora non lo sai, che non hai capito quale è il prezzo per tutto questo, ti affermi? Muovere se è solo tu, Ciro. Si è solo la coscienza tua. Vieni non siete stanco? Sono stanco, guardi. Ma non mi faccio fermare. Ma non mi faccio fermare. Se con l'igliana era mia, eri scimato. E se la passata rappresenta un passato. La fine del giorno è stata tutta qua. È stata tutta qua. Che stai, Gino? Che stai, padre? Mi sembra che gli fantasmi. Gli fantasmi non trovano pace. Ma quella è la peggia cosa, non so. Se hai un documento che non puoi mai sapere dove fornisci. E a te te conosco. Ma secondo me, questa cosa ti sta mangiando a Inde. Con una nuvolina. Nuvolina, Ciro. Stai con sua mamma. È morto se la sai. Tutto è morto che mi ha lasciato a rete di spalla. Ma erano a cercare la notte. A Lucco non mi ha rinnovato. La tua notte può mezzavosto. Ha già perso l'ordumo figlio che la teneva. Guarda, se tu salga, vengo per il malatoio. Sei diventato come la persona che ho odiato di più. Secondo gli anni a casa me, eri sciunato. Sì, te ne è qua la patata, giornale. L'amicizia è la cosa più bella che esiste. Non tenere un amico, è meglio tenere una femma. Ma io sono stato solo tutta la vita a me. Poi guarda lì dall'occhio, capito? Non sono solo. Ti ho capito. E con un amico l'amore è assoluto. Però questa amica deve essere sempre sincera, sempre fedele. C'è la gente che è sempre più da presa. E come oggi, c'è la gente che è sicura all'inferno. Se un amico ti tradisce, è sempre un amico, Ciro. Tutto quanto non è una ferita. L'umiliazione. Un morto a cagno. La mano che ci ha fatto male è sempre stessa. E se la pastamma. Ma cancello o no, mamma? E solo un amico, genna. E se non è un amico. E se non può fare quello, che può fare? Ma io credo che è giusto. Tu non stai attendo a me. Stai attendo a te stesso. Che cosa è giusto? Tu sai come mi sono stato? Spam! Sulla. Con l'ora che buttava un cuore più stessi che si è andato a me, la solitudine mia sarà stessa tu. Ti stai sbagliando. Con l'ora che si è andata io non ho papello perché le caglie fatte la famiglia a me. Invecemo senza una pace. E ora ci porta questa pace, Cironi. La speranza che otteniamo. Ci vogliamo mangiare un mondo. Chi sei un momento in questo? Cagliamento così. Tutti. Ma questo mondo non è mai niente a noi. Tutto quanto noi. Siamo nessuno. Guardate, Rosimba ha raffato. E oggi in poi, se non appartiene più a questa stanza. E oggi in poi appartiene a voi. La rinascita nostra, come è giocato? Non ci ho mai odiato a nessuno, come ci ho odiato a te. Vai, vai! Ma finalmente noi e te stiamo qua passi a questa barca. General. E non voglio rimanere subito. A me e a te insieme. Non ci ho fermo nessuno. General! Dopo tutto quello che ci hanno fatto, stiamo ancora qua. Solo io e te. Stiamo e te insieme. Fine a fine. Grazie.